museo vecchia officina di capoliveri capoliveri il museo della vecchia officina si trova nel cuore del parco nazionale dell'arcipelago toscano a sei chilometri da capoliveri il museo è allestito nelle officine meccaniche del cantiere vallone e racconta la storia delle miniere e dei cavatori gli ambienti ricostruiti con oggetti ed arredi originali cartografie immagini e filmati della tradizione capoliverese narrano la storia la fatica il sudore e la dedizione di uomini vissuti in un tempo ormai lontano il museo è il punto di partenza per conoscere il territorio di capoliveri per diversi percorsi e visite guidate verso le miniere sotterranee ed i cantieri a cielo aperto le spiagge ed i sentieri del rinomato bike park del rinomato autonomi spiagge ed i cantieri Grazie a tutti. Grazie a tutti.